Marcos Ok, eccomi qui Non è necessario che tu ti rivesta per me Peccato, non era male quello che vedevo Sono i primi risultati dell'autopsia Perché le porti a me? Da lì al capo dell'istituto L'ho fatto Ti sbagli, non sarò mai il capo Magnus, è come È come se la mia vita fosse solo una farsa Tutto quello che so non è... Non è come credevi Ho fatto qualsiasi cosa per i miei genitori Per il clave Ho fatto tutto quello che mi hanno chiesto Forse dovresti cominciare a vivere per te stesso Ascolta il tuo cuore